Lo scrittore Stefano Benedetti legge la fiabba Il Lupo dal libro Storie vere guassi incredibili. Che giorno è oggi? chiese Il Lupo alla sua compagna svegliandosi. Giovedì rispose lei siracchiando le zampe. Che palle oggi ho cappuccetto rosso. A forza di mangiare nonna mi è venuta la gastrite. Te l'ho detto mille volte devi smettere di mangiare quella robaccia che ti danno al lavoro. Portati una nonnina da casa. Hai ragione ma il capo non vuole che ci portiamo roba. Come ti senti? Ieri avevi la fronte calda quando sei tornato. Lavori troppo. Perché domani non stai qui al calduccio nella tana con me? Mi piacerebbe tanto. Ma domani ho balla coi dupi. Un'altra volta. Devi smetterla di farlo. Ti agiti tanto, sudi e poi ti prendi una freddata. Il Lupo si rezzò in piedi. D'altronde ci servono i soldi per comprare e da mangiare i nostri cuccioli e per tutte le altre cose di cui abbiamo bisogno. Vero caro, ma ti ricordi quando eravamo piccoli noi i nostri genitori cacciavano nella foresta e non avevano bisogno di fare i pagliacci per mangiare. Bei tempi. Il Lupo stava per uscire dalla tana per avviarsi al lavoro ma la lupa lo fermò sbarandogli il passo. Spero che almeno domenica sarai più a casa con i tuoi figli a giocare. Mi dispiace, ma domenica ho l'ultimo Lupo e non posso mancare e poi mi pagano gli straordinari. Chi se ne frega degli straordinari, almeno sabato stai a casa. Sabato, sabato ho nella tana di Lupi però mi hanno assicurato che in mezzogiornata ci sbrichiamo. La lupa ormai era assegnata a Sibilò. E lunedì? Lunedì, vediamo, lunedì c'è il Colossol di Zanna Bianca. E martedì? Martedì dovrai fare il patto dei lupi. E mercoledì? Mercoledì ho mai gridare al lupo. Sono stanca di questa vita, non ci sei mai, soldi, soldi, solo soldi. Il lupo chinò la testa. Certo non possiamo più vivere come i nostri genitori. Nella foresta non c'è più neppure un topo da cacciare. Fu resta poi, quattro alberi spilacchiati. Fesce un passo fuori dalla tana, si voltò verso la compagna e disse Ma anche in questo inferno ti amo. Poggiò la zampa nella neve fresca e piano si allontanò lasciando dietro di sé le impronte del cammino. Grazie.